What do you want from me? What do you want from me? What are you wondering? What do you know? Why are you scared? My name is... What? My name is... My name is... You used to call me on my cell phone Ragazzi, tocca a noi! Adesso! Fermi! Mi servono grandi show, grandi idee! Hey, io ne ho una conda con Clay Calloway! Wow, wow, wow! Tu conosci Calloway? Calloway vive come un recluso, è sparito da 15 anni! Ti do tre settimane per mettere in piedi lo show! Non la deludere, signore! Meglio per te, o ti fiondo di sotto! Sogno di esibirmi a Red Shore City fin da quando ero bambina! There's nothing holding me back! Questa è Red Shore City! Qui non siamo in provincia! Mi manda i farsi! Sulle punte, sulle punte! Non ti vedo sulle punte! Mia figlia Porsche vuole vedere Calloway, grande fan! La mia assistente sta andando da lui proprio ora! Wake up! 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 The table! Destinazione sulla destra! Sulla destra, ok! Se potessi darmi qualche lezione di danza mi salveresti la vita! E chi mi dice che tu non sei fuori di testa? Come lo so che sei uno serio? E lo sapevo che eri fuori di testa! Playback! Ed eccola qui! La star del nostro show! Rosita! Oh mamma! Posso provare? No, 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 no! Lei ha paura! Non riuscirà mai a fare questa parte! Forse è meglio così! Ti scrivo un'altra parte, Rosita! Eccolo lì! Clay Calloway? Andate via! Non ti manca la musica? Devi solo ricominciare a suonare! No! Non posso! Non sento più neanche una mia canzone da più di 15 anni! E per un buon motivo! Tranquillo! Ti guideranno le tue canzoni! Tu canta! Resta solo una direzione in cui andare! Ed è in alto! Devi sognare in grande! L'ho sempre detto, giusto? C'è sempre un'altra scelta! Ma mi è mancato il fegato di fare quella giusta! E la nostra scelta! una fogata dai dal